Capire le persone che ci circondano è una delle capacità necessarie non solo negli affari, dove aiuta a fiutare i pericoli e a collaborare con le persone giuste, ma anche nella vita di tutti i giorni e praticamente in ogni ambiente di lavoro per avere un'esistenza serena e tenersi lontani dai guai. In un mondo ideale non ci sarebbe bisogno di preoccuparsi di chi cerca di farti fare cose contro la tua volontà, ma questo purtroppo capita continuamente. Il problema è che a volte ci si trova ad avere a che fare con persone che ritengono che il fine giustifica sempre i mezzi e sono disposte a tutto pur di ottenere quello che vogliono o salvaguardare la propria posizione. Chi ha questo tipo di personalità tende a prendere il controllo cambiando o alterando i comportamenti e le percezioni altrui e utilizzando inganni e metodi subdoli per raggiungere i propri obiettivi. Ti viene in mente qualcuno? Potresti essere tu stessa a comportarti così. In ogni caso, alcuni hanno una sorta di sesto senso che gli permette di fiutare inconsciamente il pericolo e le persone da cui sarebbe bene tenersi alla larga, ma per tutti gli altri il rischio di essere raggirati o indotti a fare qualcosa che altrimenti non farebbero è sempre dietro l'angolo. Questo accade perché, sfortunatamente, ci sono molti modi con cui è possibile tentare di manipolare qualcuno e non è sempre semplice riconoscerli subito o riuscire ad opporsi ad essi. Per questo motivo durante questo video, anziché concentrarci sulle varie tecniche manipolatorie che possono essere molte, cercheremo di capire innanzitutto con quale tipo di personalità abbiamo a che fare e solo in seguito andremo a concentrarci esclusivamente sulle tecniche di manipolazione che quel tipo di personalità tende ad adottare. In questo modo ti sarà molto più facile restringere il cerchio delle possibilità e individuare eventuali segni di manipolazione nelle persone che ti circondano, aiutandoti ad avere un maggior controllo sulle tue decisioni e nei tuoi rapporti con gli altri. Per inquadrare i vari tipi di personalità utilizzeremo la teoria dei Big Five, che è una tassonomia dei tratti di personalità incentrata su un approccio nomotetico ed è senz'altro uno dei modelli più condivisi e testati, sia a livello teorico che empirico. In essa gli autori postulano 5 grandi dimensioni di personalità ed è stata spesso adoperata per la valutazione delle personalità nei contesti organizzativi e nelle procedure di selezione del personale. Il primo tratto fondamentale che andiamo a vedere è l'estroversione. Gli estroversi tendono ad essere socievoli ed assertivi, al contrario degli introversi, che invece generalmente sono più riservati, riflessivi e meno socievoli. Questi termini furono diffusi per la prima volta da Carl Gustav Jung, ma, sebbene molti le considerano come personalità esclusive, ci sono diverse persone che possono essere definite come ambiversi. In ogni caso, trovandosi a loro agio con le persone ed argomentando bene le proprie ragioni nel caso degli estroversi, ed a causa della loro natura riflessiva che li porta ad analizzare bene le situazioni, nel caso degli introversi, questi tipi di personalità tendono ad adottare tattiche di manipolazione come l'utilizzo della ragione o l'induzione della responsabilità. Tramite l'utilizzo della ragione, un manipolatore adotta argomenti logici per riuscire ad ottenere ciò che vuole. Quando in una discussione non si sa come controbattere, si è più propensi a crollare accettando le richieste altrui. Potrebbe dirti cose come: se mi aiuti a realizzare questa truffa non dovrai più preoccuparti per il futuro della tua famiglia, che è l'unica cosa di cui dovresti realmente interessarti. Come vedi, non c'è nulla di completamente sbagliato in questa frase, tranne il fatto che è moralmente discutibile. Con l'invocazione del senso di responsabilità, invece, un manipolatore tende a fare leva sugli obblighi morali per portarti a compiere ciò che vuole. Immagina di doverti tagliare i capelli, ma che a causa di una brutta giornata non ti vada più di uscire. Puoi semplicemente evitare di andarci, a meno che in precedenza tu non abbia già fissato un appuntamento con il tuo parrucchiere. In questo caso ti sarà molto più difficile rimandare e molto probabilmente andrai comunque. In questo tipo di manipolazione è proprio su questo tipo di obblighi morali che si va a fare leva e potresti sentirti dire cose come: lo avevi promesso, ho già prenotato, ho già fissato una riunione con i responsabili. Così facendo ti sarà molto più difficile dire di no e tirarti indietro. Passiamo ora alla gradevolezza, definita anche come amicalità. Questo tratto fondamentale della personalità riflette le differenze individuali su cose come la cooperazione con gli altri e l'armonia sociale e si manifesta con caratteristiche comportamentali come gentilezza, simpatia, collaboratività, cordialità e premurosità. Le persone che ottengono un punteggio elevato in questo tratto sono empatiche e altruiste e possono essere affascinanti. Questo
li porta a preferire tecniche manipolatorie come l'induzione del piacere e la seduzione. Al contrario, un punteggio basso di amicalità si traduce in comportamenti egoistici e mancanza di empatia. Coloro che ottengono un punteggio molto basso in questo tratto sono tra i più temibili perché mostrano i segni di comportamento riferibili alla cosiddetta triade oscura, come la manipolazione e la competitività estrema. Da loro puoi aspettarti tattiche come il trattamento del silenzio e persino tecniche completamente non etiche come la coercizione. Con l'induzione del piacere il manipolatore cerca semplicemente di invogliarti a fare qualcosa facendo appello a tutte le cose belle che questo può provocare, dicendo ad esempio che sarà bello, divertente o molto remunerativo. È senz'altro una delle tattiche più innocue, ma resta pur sempre una tecnica di manipolazione. Tramite la seduzione invece si passa a un livello successivo di inganno e con essa si sfrutta il bisogno innato di sentirsi attraenti e gratificati. Un sorriso o un complimento fanno piacere a tutti e il seduttore sfrutterà il suo fascino per farsi piacere dalla sua vittima e renderla più vulnerabile e condiscendente rispetto alle sue richieste. Passiamo ora alla coercizione, dove si comincia a parlare di tattiche non solo poco etiche, ma anche pericolose. Qui la costrizione si ottiene direttamente tramite una minaccia, che però può essere più o meno velata. Chi è minacciato ha paura di essere danneggiato, poco importa se a livello fisico, morale o materiale, ed arriva a pensare che le conseguenze del ribellarsi siano peggiori rispetto alle conseguenze dell'azione richiesta. Con il trattamento del silenzio torniamo alle tecniche apparentemente innocue ma comunque tra le più subdole. Il silenzio infatti è uno strumento di negoziazione sorprendentemente efficace. Tentare di affrontare una discussione con qualcuno che per lo più tace e si rifiuta di parlare può essere molto frustrante e rendere ansiosi. Questo può portarti a cedere alle richieste pur di rompere il silenzio. Veniamo ora alle persone coscienziose. Questo tratto è generalmente visto come tra i migliori, con caratteristiche come quella di svolgere bene i compiti, prendere sul serio gli obblighi, l'affidabilità, l'efficienza, l'organizzazione, la pianificazione, l'autodisciplina e l'orientamento al successo. Tuttavia, gli individui che ottengono punteggi molto alti in questo test possono essere maniache, perfezionisti estremi e ossessivo-compulsivi e questo può portarli ad utilizzare tecniche manipolatorie come la ragione o la responsabilità. Allo stesso modo, mentre i punteggi bassi indicano un atteggiamento generalmente rilassato e poco orientato agli obiettivi e al successo, quelli molto bassi evidenziano una maggiore probabilità di assumere comportamenti antisociali e criminali, con tecniche manipolatorie come la coercizione, la violenza o le ricompense monetarie. Con la violenza si passa ad un livello successivo che va ancora oltre la coercizione. Mentre con quest'ultima si agisce per il timore di subire conseguenze, con la violenza si è effettivamente sottoposti a pratiche che causano danni fisici o psicologici. Inutile dire che se c'è qualcuno nella tua vita con questo atteggiamento, dovresti chiedere aiuto e liberartene il prima possibile. Passando alle ricompense monetarie, sebbene in molti possano pensare che sia la meno brutta da subire, è in realtà una delle tecniche più subdole per annientare la personalità di qualcuno e assoggettarla alla propria volontà. Se ci pensi bene, a livelli bassi è quello che accade ogni giorno a migliaia di lavoratori che sono costretti a lavorare per stipendi minimi e a chiedere il permesso a qualcuno per passare una settimana l'anno insieme alla propria famiglia. Questa tecnica manipolatoria fa semplicemente affidamento sulle necessità di qualcuno o sulla sua avidità. Nella crisi dei subprime del 2007, alcuni dei principali responsabili hanno avuto dei guadagni personali che si aggiravano intorno al $1 miliardo. Tu cosa avresti fatto? Il quarto tratto fondamentale che analizziamo è probabilmente quello che ha potenzialmente il maggior numero di lati oscuri ed è il nevroticismo. Le persone che ottengono un punteggio elevato nella scala del nevroticismo hanno più probabilità della media di essere emotivamente instabili e di provare sentimenti come ansia, preoccupazione, paura, rabbia, frustrazione, invidia, gelosia, senso di colpa, depressione e solitudine. Rispondono peggio a fattori di stress e hanno maggiori probabilità di interpretare le situazioni ordinarie come minacciose e le frustrazioni minori come disperatamente difficili. Sono spesso impacciati e timidi e possono avere difficoltà a controllare gli impulsi e a ritardare la gratificazione. Inoltre, sono a rischio per lo sviluppo e l'insorgenza di disturbi mentali comuni come disturbi dell'umore, d'ansia e da uso di sostanze.
Questa instabilità emotiva li porta a poter commettere un gran numero di tecniche manipolatorie, da quelle violente a quelle legate al senso di colpa. Tra di esse troviamo la coercizione, la violenza fisica, la regressione, il senso di colpa, l'autoumiliazione e l'instillazione del dubbio. Al contrario, le persone che ottengono un punteggio basso nel nevroticismo tendono ad essere più stabili emotivamente e meno reattivi allo stress. Sono tendenzialmente calmi, di carattere equilibrato e hanno meno probabilità di sentirsi tesi o agitati, e questo li porta ad utilizzare tecniche manipolatorie come l'utilizzo della ragione o della responsabilità. La regressione è una tecnica manipolatoria fra le più innocue, ma abbastanza subdola da consentire a chi la utilizza di ottenere ciò che vuole, mandando in tilt chi la subisce, un po' come nella tecnica del silenzio. In questo caso, il metodo utilizzato è assumere atteggiamenti come piagnucolare, mettere il broncio e impuntarsi su qualcosa senza senso. La vittima potrebbe sentirsi talmente frustrato nell'affrontare un dialogo privo di qualsiasi logica costruttiva che potrebbe cedere alle richieste semplicemente per far cessare il comportamento infantile. Passando al senso di colpa invece si torna su tecniche più sofisticate, e se hai mai fatto qualcosa nel tentativo di rimediare perché ti sentivi in colpa, allora puoi capire benissimo di cosa si tratta e di come può essere usato per manipolare qualcuno ed indurlo ad agire in un modo specifico. Tramite questa tecnica, un manipolatore può portarti in uno stato di sottomissione, sfruttando il bisogno emotivo di liberarti dal senso di colpa e farti comportare come ti chiede pur di rimediare a quello che hai detto o fatto. Non tutte le tattiche di manipolazione implicano costringere l'altra persona a fare direttamente qualcosa, e l'autoumiliazione ne è un esempio. Generalmente questa tecnica viene utilizzata quando un manipolatore vuole che gli si perdoni qualcosa, o più subdolamente per tenere qualcuno vicino a sé e spingerlo ad impegnarsi di più in una relazione. Il dubbio nelle proprie capacità influisce sulla fiducia in se stessi, e una buona autostima rende maggiormente suscettibili a sottomettersi ed accettare passivamente le richieste altrui. Proprio agendo su questo principio, chi utilizza questa tattica eviterà accuratamente di darti qualsiasi tipo di gratificazione per i compiti svolti, ed anzi sarà sempre pronto a metterne in discussione i risultati. L'obiettivo è quello di non farti mai sentire veramente bene con te stesso e mantenere il controllo su di te. L'ultimo tratto fondamentale che andiamo a vedere è l'apertura mentale. Questa coinvolge 6 sottodimensioni, ovvero l'immaginazione attiva o fantasia, la sensibilità estetica, l'attenzione ai sentimenti interiori, la preferenza per la varietà e la curiosità intellettuale. Una grande quantità di ricerche hanno dimostrato che questi sottotratti o qualità sono significativamente correlati tra loro. Pertanto l'apertura mentale può essere vista come un tratto della personalità globale costituita da un insieme di sottotratti, abitudini e tendenze specifiche che si raggruppano insieme e tende ad essere normalmente distribuita, con un piccolo numero di persone che ottengono un punteggio estremamente alto o basso e la maggior parte delle persone che ottiene un punteggio medio. Per i punteggi alti si hanno relazioni positive con caratteristiche quali la creatività, l'intelligenza e il desiderio di conoscenza, che sono compatibili con tutte le tecniche di manipolazione che richiedono una maggiore comprensione della logica e astuzia, come l'utilizzo della ragione, l'invocazione della responsabilità o l'induzione del piacere. Al contrario, le persone che ottengono un punteggio basso in termini di apertura mentale tendono ad essere convenzionali e tradizionali nel loro comportamento. Preferiscono la routine familiare alle nuove esperienze e generalmente hanno pochi o nessun interesse. Sopravvivono invece di vivere, e questo li porta ad utilizzare tattiche manipolatorie basate sul confronto sociale e l'instillazione del dubbio. La teoria del confronto sociale descrive come ci confrontiamo con gli altri. La maggior parte delle persone misurano il loro successo attraverso il confronto con gli altri, ed è proprio sfruttando questa tendenza che un manipolatore utilizza il confronto sociale per convincerti ad agire, facendo leva su paragoni con conoscenti o personaggi famosi e utilizzando frasi come "hai visto cosa ha fatto la tua amica per il suo compagno?" o "la protagonista del film che abbiamo appena visto è a dieta e dovresti farlo anche tu". Arrivati a questo punto potresti aver notato alcuni dei comportamenti descritti su qualche tua conoscenza, o forse su te stesso. Potresti anche pensare di utilizzare a tua volta le tecniche che più si adattano alla tua personalità per manipolare qualcuno.
In ogni caso, sappi che questa è solo una rapida panoramica del complesso mondo della personalità umana e che i modi con cui è possibile essere manipolati o manipolare possono essere molteplici. Non sai mai se qualcuno sta cercando di manipolarti. La cosa importante è essere sempre vigili. Prima di salutarti, ti ricordo che i contenuti dei nostri video sono tutti originali, richiedono una lunga ricerca. Se il risultato ti è piaciuto, supporta il nostro lavoro con un mi piace e iscriviti al canale. E se vuoi vedere un approfondimento sulla teoria dei Big Five o su qualsiasi altro argomento che abbiamo trattato, faccelo sapere nei commenti. Spero che il video ti sia piaciuto e che in qualche modo possa offrirti dei spunti di riflessione ed aiutarti nel tuo percorso di crescita personale. Per domani.